Conferenza stampa stamane al Comune di Agrigento da parte del sindaco Filetto e dell'assessore Virone relativamente al piano regolatore di Agrigento di affidare 2 incarichi professionali esterni su segnalazione dei relativi ordini professionali, uno per lo studio geologico, altro per quello agricolo-forestale, per un compenso cada uno di 25.000 euro, a supporto del piano regolatore del Comune di Agrigento, al fine di dare esecuzione alle direttive del Consiglio Comunale dello scorso 24 luglio 2019 su indicazioni del dirigente del quinto settore, avvocato Insalaco, e procedere successivamente alla redazione della VAS. Trovati anche 200.000 euro nell'ambito dei fondi del progetto Girgenti per la redazione del piano particolareggiato sul centro storico e al piano del parco territoriale relativo all'area G2 che cintura la zona del Parco della Valle. È una notizia che assume svolta per il piano regolatore generale, perché dopo l'anno 2019 in cui si sono approvate le direttive al piano, anticipando un po' la legge regionale urbanistica, per come è stato anche detto dal Presidente della Regione, cioè Agrigento è stata antesignana in questo senso, e quindi nello stesso anno il timore che c'era da parte di tanti ordini professionali, anche singoli cittadini, che non si riuscisse a dare quegli incarichi propedeutici alla revisione del piano è stata smentita, ed è smentita con gli incarichi che sono stati dati, che riguardano lo studio agronomico, lo studio geologico e quindi a seguire quello sulla VAS, il che ci porterà a dare finalmente uno strumento urbanistico che la città ormai attende da decenni. E mi piace ricordare che questo accade senza un impegno di risorse particolarmente pesante, perché si tratta di studi che avranno complessivamente dei costi molto limitati e contenuti, e che ci consentiranno quindi di poter dare alla città quello strumento di cui da tanto tempo attendiamo. La seconda notizia di pari valore è quella che riguarda il parco territoriale. Nel 2017 è scaduto il piano del centro storico, e allora con il progetto Girgenti, e quindi a valere su risorse che abbiamo avuto vincendo questo bando pubblico, una porzione minimale è destinata proprio alla rivisitazione del parco territoriale, il che ci metterà anche qui in linea, e quindi non con strumenti scaduti, che ci potranno consentire non solo di avere una programmazione adeguata, ma ci consentiranno anche di poter realmente realizzare interventi, perché tutti gli strumenti che riguardano risorse finanziarie terze inevitabilmente hanno bisogno, per poter essere catturate, di avere degli strumenti vigenti. E quindi anche questo è un successivo allineamento che secondo noi è di grande utilità. Il tema è questo, correttamente in sintesi. Noi abbiamo un piano regolatore generale che quest'anno in Consiglio Comunale vede approvate le sue direttive. Non siamo fermi al palo, quindi l'iter prosegue con l'assegnazione di questi 2 studi, lo studio agricolo-forestale e lo studio idrogeologico, e questo ci permette di guardare all'anno entrante con ulteriori profili di sviluppo della procedura che riguardano la valutazione ambientale strategica, per poi arrivare al cuore del piano regolatore generale, che è lo schema di massima. Si temeva, qualcuno temeva legittimamente, con una preoccupazione rivolta ad un tema storico che riguarda la città e che la città per troppo tempo ha subito, che non si potesse andare avanti. No, siamo riusciti a garantire delle risorse minime, come diceva il sindaco, che ci hanno consentito di andare avanti proprio nelle ultime ore dello scorso anno. Sul fronte invece programmazione, sì, esattamente quello che è stato detto, poiché sappiamo che all'interno del piano regolatore viene sfilata la pianificazione relativa al centro storico. Oggi la notizia è che sono state già lanciate le gare, quindi con capienza di risorse effettive, esistenti, già impegnate, sia per la revisione del piano particolareggiato del centro storico che per la prima programmazione e pianificazione urbanistica del parco territoriale. Questo è un elemento importante, quest'ultimo, anche il primo lo è, ma l'ultimo ci piace evidenziarlo, perché per la prima volta quest'area cittadina viene pianificata e quindi può essere interpretata finalmente ai fini di una sua valorizzazione e utilizzazione da parte dei cittadini. È quella famosa area verde che cinge la città e che un po' finora è stata barriera, mentre adesso deve essere pensata, sarà pensata per essere fruita.
revisione del piano particolareggiato del centro storico, scaduto nel 2017, siamo già in onda per garantire, non dopo 10 anni dalla sua scadenza, ma dopo appena 2 anni dalla sua scadenza, che le risorse siano prontamente utilizzate per la sua revisione, e questo chiaramente costituirà un elemento importante anche ai fini della valorizzazione del centro storico, perché la pianificazione spesso ci dà strumenti che sono proprio quelli che mancano, sia ai fini di una garanzia migliore per favorire il ripopolamento ai fini della residenzialità, che anche ai fini dello sviluppo delle attività economico, artigianali, commerciali che in esso possono insistere.